Anche tu fai parte di un team sportivo e hai bisogno di un nuovo kit? Crea ora la tua identità insieme a Dinicri Sportswear. Avrai subito un 50% di sconto e il riassortimento a prezzo bloccato. Oltre 300 sono le società che si sono già affidate a noi. E tu cosa aspetti? Contattaci subito al 379 244 8537 o entra su dinicri.com. Buongiorno e bentrovati, nuovo appuntamento con Buongiorno 131, mercoledì 19 novembre e do il benvenuto a Francesco. Buongiorno Fra, bentrovato. Il benvenuto. Sei belga? Yes, Salemaker, Ecco. doppietta De Ketteler. Molto bene, vabbè, contro chi hanno giocato? Segnano, vabbè, infatti. Contro me chi hanno te. giocato? Contro me te. Me contro te. Facciamo con tutto il bene, cioè, però, insomma, dai. Parliamo di cose serie, dai. Parliamo del primo gol di Luvumbo in nazionale. A proposito, e qui ti volevo. A proposito, aspetta che tolgo il filtro del mio tè. Ecco. In onore di Zito Luvumbo, questa tazza la stavamo conservando in attesa di tempi migliori. Finalmente è arrivato il primo gol di Zito con la nazionale dell'Angola e io bevo alla sua e alla vostra salute. Grande. Ciao Luca, ben trovato. Finalmente. Che poi la cosa comica del gol di Zito, al di là del fatto che il gol, classico gol alla Zito, classico gol deviato, dirlo, esatto. No, la cosa divertente è che, cioè, io stesso mi sono stupito ieri di scoprire che quello era il suo primo gol in nazionale. Cioè, ero convinto che almeno uno, un paio le avesse fatte, invece mai segnato. Non aveva mai segnato di ieri. E questo è interessante. Questo è molto interessante. Per quello dico, chissà magari che non si svegli. Esatto. Anche in chiave Cagliari. Esatto. Chissà. La speranza è questo, assolutamente. Anche perché ormai ci siamo, mancano 3 giorni alla sfida contro il Genoa, la partita, insomma, vedendo ho visto un po' di dati, avevo un attimino rimosso, per non so il motivo, le 3 sconfitte consecutive in casa, che comunque sono con Bologna, Inter e Sassuolo. 3 partite diverse. È ovvio che la partita contro il Genoa che troverà per la prima volta seduto realmente in panchina De Rossi. Non hanno infortunati Cornet e Onana, hanno recuperato invece Ekator e Kuban. Rientra Malinowski perché era squalificato. Insomma, non è così scontata come partita, nel senso che comunque il Cagliari dovrà prepararla per bene, perché comunque il Genoa è una squadra che ha fatto 4 punti nelle ultime 2 e quindi è decisamente in risalita e serve comunque una vittoria, perché comunque dal 20 settembre che il Cagliari non vince. Aveva fatto Parma, Lecce e Frosinone in Coppa Italia, erano le 3 vittorie di seguito e poi insomma era a settembre, siamo a novembre, tra un mese Natale. Ha appena cambiato l'allenatore, quindi insomma non è così scontato. La notizia è che De Jong è parzialmente in gruppo, quindi la speranza è che almeno ci sia nei convocati, ecco. Non dico dal primo minuto perché magari è un po' più difficile visto che manca già da diverso tempo, però ecco, già il fatto che comunque hai De Jong che può entrare a gare in corso è sicuramente un'ottima notizia. E bisognerà anche vedere che formazione metterà Fra. Che c'è tanto. Io ho fatto le probabili, non sapevo cosa dire, cosa metto.
Sì, io spero che Pisacane tenga fede a quanto ho detto, quindi al fatto che il Cagliari deve giocare a 4, fondamentalmente, Ah beh soprattutto in sì, casa, soprattutto contro squadre del suo livello. E in base a questo io credo che poi alla fine si vedrà una partita, ecco, non mi aspetto una partita sicuramente divertente, questo è questo poco ma possiamo già darlo. sicuro, e anche perché col Genoa storicamente sono sempre state partite molto, Partitacce. molto toste dal punto di vista fisico. Io ricordo l'anno scorso 2 partite, insomma, quella di Genova, diciamo così, ancora, tra l'altro era il giorno del mio compleanno, quindi mi ricordo Ecco. in maniera Quindi un abbastanza. anno fa più o meno. Esatto, Attenzione, in quindi maniera stiamo già abbastanza dando nitida. Lunedì, guarda, lo dei dico, date. tanto non è che Ok. devo dire, basta che i miei dati purtroppo sono pubblici, quindi essendo iscritto a un ordine, basta entrare su Google, Basta nome e cognome. si trova tutto. Dicevo, una partita dell'anno scorso, 2 partite l'anno scorso, tutt'altro che spettacolari. Quella di Genova 2-2 col rigore di Piccoli nel finale, 2 rigori, prima Marini e poi Sì, Piccoli, vi infatti. ricorderete. Contro, forse è il primo Genoa di Vieira, o comunque Lo sai che probabilmente trolliamo, nel secondo primo me era Genoa la di prima, Vieira. Secondo e me è il quindi primo Genoa di si Vieira. ripropone questo Centrocada. cliché anche quest'anno, Eh sì. con però ovviamente Daniele De Rossi sulla panchina del Genoa. Vediamo, perché poi De Rossi è anche un nome che stuzzica, ok? Che stuzzica la piazza, era uno dei nomi che a Cagliari piaceva, nel caso Vero. insomma, al posto cioè prima di Pisacane, quindi al posto di Davide Nicola. Vedremo. Tra l'altro, mentore di Matteo Prati sulla panchina della SPAL, Verissimo. Daniele De Rossi. Vediamo, perché dovrebbe sistemarsi con un 3-5-2 che tanto di moda va ormai, ma non voglio tornare sul discorso del livello del calcio italiano, delle tattiche, perché abbiamo già dato negli scorsi giorni. Approfitto, stasera sarò in live con Matt Leccelso e Pietro Pani sul canale A di che ora? Mattia, quindi 21:15, quindi sarà Grande. divertente chiacchierare con un po' meno filtri, ecco, diciamo così, rispetto chiaramente alle nostre trasmissioni. Quindi se non avete niente da fare, guardateci, perché così Grande. insomma magari diamo anche qualche soldino in più e facciamo monetizzare un po' di più anche il canale di Mattia da questo punto di vista. E chiusa la parentesi, quindi mi aspetto una partita tosta, una partita tutt'altro che spettacolare e divertente, però questo Cagliari può assolutamente, deve assolutamente puntare a fare i 3 punti che mancano da tanto tempo, dalla partita di Lecce, tolte chiaramente le partite di Coppa Italia, e quindi mi aspetto una risposta importante dopo queste 2 settimane di attesa, e niente, così. Ti aspetti Borrelli dal primo minuto? Io non l'ho messo nelle prove di tutto fantacalcio, eh. Io ho messo più o meno la squadra di Como. Con Gaetano a fianco a È Prati. una domanda a cui Felice al primo onestamente in questo minuto. momento non ti saprei rispondere. Io credo che in casa il Cagliari possa anche permettersi di rinunciare a un terzino, e quindi magari, che so, visto che Obert rientra oggi, credo, o è rientrato ieri Ok. sera, adesso non lo Quindi so, dici palestra nel caso a quindi magari sinistra. palestra a sinistra, e a quel punto puoi giocare con Felici, Esposito e una punta, che può essere Borrelli, ma io prima di bocciare del tutto Kilixoi vorrei vederlo dal primo minuto in Serie A, ecco, cioè credo che sia, cioè che debba avere anche lui la sua La opportunità. possibilità. Tanto alla fine quei 5 cambi la partita la rimetti in piedi. Eh, Secondo me in questo momento, visto l'apporto dato durante Lazio Cagliari, che è entrato nella ripresa per 20 minuti, gli ha dato un pallone,
uno. Ha battuto anche un angolo. Magari giocando dal primo minuto qualche pallone in più gli viene pure dato, quindi insomma da quel punto di vista penso e spero che possa avere qualche chance in più. Tra l'altro reduce dalle 2 partite con la Turchia, Anche col non ha balletto, l'hai segnato, sì, non ha segnato, ha fatto l'assist nella prima, Turchia Under 21 ovviamente, quindi però ripeto, io non sono tra quelli che dicono Kilixoi è la soluzione ai problemi del gol del Cagliari, così come atto di fede. Questo no, però sicuramente non sono neanche un altro di quelli che lo boccia in maniera secca, perché si è visto troppo poco, cioè veramente non ha avuto praticamente chance per poter incidere. E ti dico, secondo me più uno scontro diretto è una partita per le sue caratteristiche rispetto a magari a una partita contro le big in casa, cioè se non lo lanci stavolta. Il problema è che è sempre il solito discorso, cioè non averlo avuto a disposizione queste ultime 2 settimane, e quindi questo potrebbe un minimo incidere, però spero e mi auguro, ripeto, che possa avere quanto prima anche lui una chance a primo minuto. Ci sta, vedi, non l'avevo valutata questa opzione. Bene, poi ci può stare. Va bene, assolutamente. Vedo che abbiamo già Sì. collegata la nostra ospite, che è un gradito ritorno, ovvero Nicoletta Floris, come dicono quelli moderni, la ragazza Nicoletta del motorsport. Come stai, Nico? Ciao, sto bene, dai, sto bene. Periodo di grandi novità, grandi cose, quindi grazie prima di tutto per l'invito, che è sempre super, super, super apprezzato. È un piacere, lo sai, assolutamente. Tra l'altro, come dici tu, periodo bello caldo, adesso ti faremo anche parlare di tutto ciò. Iniziando ovviamente proprio dal tuo libro che è uscito da pochissimo, I grandi circuiti della Formula 1. Vediamo la copertina, se ce lo fa. Ce l'ho anche qua, se volete. Eccolo, vediamo. Dal vivo è meglio. Suzuka, Imola, Monaco, Montmello, Madrid, Silverstone, Spa, Monza, Interlagos e Abu Dhabi. Praticamente tutti i circuiti di quando Luca Di Leonardo era bambino, tranne Abu Dhabi, che ovviamente no, esatto. è l'ultima tassa da pagare. Quando c'era ancora Alain Prost, non c'era Abu Dhabi, Luca Di Leonardo all'epoca guardava la Formula 1 di Prost e Mansell. Detto ciò, battute a parte, ti chiedo intanto una domanda che può essere banale e stupida, però perché questo libro? Allora, prima di tutto è stato realizzato dalla casa editrice Kennes, che è una casa editrice che io tengo molto a sottolineare perché è molto settoriale, ambito sportivo, e sono stati loro che in una calda giornata d'estate mi hanno detto: allora Nicoletta, noi avremmo in mente di realizzare un libro sui circuiti. Io pensavo inizialmente che fosse di uno scrittore e così via, invece il responsabile Francesco mi ha fatto: no, noi crediamo in te, crediamo nelle tue capacità, siamo sicuri che a te verrà un'idea in mente interessante e vorremmo che lo realizzassi tu. Quindi dopo lo shock iniziale, perché sicuramente scrivere un libro è molto bello, ma diciamo ci sono anche grandissime responsabilità dietro. Subito ho ascoltato l'opinione della community, cercando di capire quali fossero le esigenze, perché io credo che noi influencer, content creator, dobbiamo anche cercare di dare delle risposte alle persone, e una delle domande che mi facevano di più da anni era: ma come si organizza un viaggio per andare a vedere un gran premio, quindi quali sono le informazioni base che servono per una persona per andare a vedere un gran premio, perché sembra a base un qualcosa di inutile, invece vi posso assicurare che organizzare un gran premio in tutti i piccoli dettagli è veramente un lavoro. Quindi mi sono voluta io sobbarcare questa sorta di missione, e quindi da qui è nato il libricino, che io più che definirlo libro è più una guida, cioè il mio obiettivo è quello di far sì che una persona, qualsiasi esso sia, ha voglia di sostanzialmente avvicinarsi al mondo della Formula 1, cerca quindi di avere le piccole nozioni fondamentali per avvicinarsi a questo sport e dunque andare a vedere un evento dal vivo.
Ecco, tra l'altro stiamo vedendo anche appunto sul tuo profilo Instagram, rivediamo bene in grande Ecco, anche la copertina. la foto di chi è? La foto è di un mio carissimo amico, Un Marco nostro carissimo Camba. amico. Allora, questa la devo raccontare perché fa troppo ridere. Allora, praticamente quando io sono andata tramite degli sponsor ai vari Gran Premi quest'anno, tra cui Spa, ovvero Officina Caira, e io potevo portare con me una persona. È successo che quando io ho comunicato che sarei andata a vedere determinati Gran Premi, Marco mi aveva risposto alla storia dicendo: guarda Nicoletta, a me piacerebbe una volta nella vita andare a vedere un Gran Premio, ma me l'ha detto veramente senza nessun tipo di diciamo tornaconto personale. Io l'ho visto, un grande appassionato, tra parentesi, non lo conoscevo neanche benissimo perché lui mi seguiva e basta. Io, visto che credo molto nel destino, credo molto in determinati momenti, ho detto: sai che c'è, io non ho ancora scelto nessuno per andare a vedere il Gran Premio di Spa-Francorchamps, vieni con me. Quindi cosa è successo? Lui ha portato la sua piccola macchina fotografica, perché per chi non lo sapesse, negli eventi sportivi non è che tu puoi portarti le macchine iper professionali, altrimenti ti mandano via. Quindi lui con quella piccola macchina fotografica che si è portata ha tirato fuori delle foto, e quando l'editore mi ha detto: guarda, stiamo cercando un'idea per una copertina, ho detto: ma sai che c'è? Io c'ho Marco che avrà fatto delle foto, ne ero sicura. Io proprio non ho neanche che gli ho detto: scegliti una foto che tu reputi, diciamo, simbolo del tuo lavoro, e quindi questa è la copertina che ha fatto tutta interamente lui. Grande. Sì, tra l'altro io ricordo, perché seguendo sia te che ovviamente Marco, che per chi non lo sapesse appunto è anche cioè fa parte del team di 131 per fotografia, videomaking e cose del genere, quindi io seguivo sia le tue storie che le sue. Ovviamente, Sì. le tue erano tutte super professionali perché giustamente bisognava, l'obiettivo era invece Marco faceva le recensioni al cibo, le recensioni Ma perché gli ho detto goditela, perché vi posso assicurare che quando si va in questi circuiti, cioè io ci vado per lavoro, però lui lì era come il classico accompagnato, gli ho detto: ascolta, goditela dall'inizio alla fine, non pensare a niente, goditela che è un momento straordinario, perché io ormai sono abituata a vedere i circuiti. Lui era il suo primo Gran Premio, cioè il suo primo Gran Premio della vita l'ha visto nel circuito simbolo della Formula 1, quindi gli ho detto: goditela. Poi abbiamo conosciuto anche lì tantissime persone che sono state parte del nostro viaggio, però sì, stavamo perdendo il volo aereo, quindi già quello. Stavamo finendo in Germania, perché vi posso assicurare, per quello che ho voluto fare questo libro, le indicazioni non sono così né facili né intuitive, quindi sì, se qualcuno avesse visto sia le mie storie sia le sue, sembravano due viaggi diversi, perché io cercavo di tirare fuori il mio self-control, diciamo che Marco era già ok, va bene, che si fa, cosa si fa. Esatto. Beh, d'altronde, insomma, un bambino che va al parco giochi, mi viene in mente questa, no? Cioè, tutta una vita sperando e aspettando il momento di poter andare a un Gran Premio di Formula 1. Poi, insomma, Spa è chiaramente un circuito, sono tutti iconici, intendiamoci, ok? Però cioè Spa è il curvone all'inizio, adesso non ricordo in che anno, però la ripartenza, perché tipo 15 macchine escono fuori tutta la prima Spa curva. 98, tutto Cioè, regolare fino a questo momento. Esatto, cioè parliamo veramente di uno di quei circuiti che proprio nell'immaginario di tutti coloro che almeno una volta hanno seguito un'intera stagione di Formula 1, no? E soprattutto, ripeto, perché facendo la battuta su Abu Dhabi, è uno dei circuiti storici, cioè nel senso non fa parte di quella Nouvelle Vague, no? Quindi con i paesi arabi, circuiti statunitensi. Ahimè, però non ci sarà più dal 2000, l'anno prossimo sarà l'ultima edizione del Gran Premio del Belgio, poi dovrebbe entrare a rotazione, quindi si vedrà alcuni anni, mentre in altri no, quindi non sarà più presenza fissa. Per quello era importante portare Marco Cam, infatti per quello hanno detto: no, è venuto Marco Cam, ma chiudiamo, finita la tradizione. cioè abbiamo reso indimenticabile anche da questo punto di vista. Va bene. E no, aneddoti particolari invece nello scrivere questo libro, perché leggevo appunto un po' anche di micro recensioni o comunque di persone che hanno già letto il libro e quindi hanno visto, hanno raccontato qualcosina di simpatico, però chiaramente quando uno lo scrive, no, porta dentro questo libro anche ovviamente una parte di sé.
Beh, allora, prima di tutto c'è una piccola prefazione dove racconto un po' la mia storia, perché io lo dico, la Formula 1 per me è sempre stata una parallela della mia vita, mai avrei pensato che potesse veramente intersecarsi nella mia carriera, veramente, perché tutto è partito da momenti fortuiti e così via. Sicuramente è stato difficile, ecco, se posso dirlo, è stato un libro non facile da scrivere perché io avevo già, avete presente quando avete già un'idea come portarla avanti? Il problema è che io, forse l'unica in tutto il pianeta Terra che volevo portarla avanti in questo modo qua, e la difficoltà più importante è stata quella di reperire le informazioni, perché ad esempio Suzuka, per chi non lo sapesse, in Giappone non si parla particolarmente tanto l'inglese, quindi ho dovuto tradurre tutto dal giapponese all'inglese, dall'inglese all'italiano, in modo tale che potesse essere una cosa molto indicativa, perché i giapponesi sono molto legati alla loro lingua e quindi per determinati capitoli ci ho messo veramente tanto tempo. Suzuka forse è stato quello in cui ci ho messo più tempo, perché l'ansia di dire ok, avrò scritto qualcosa di sbagliato, eccetera, eccetera, perché io ho cercato di fare proprio una guida passo passo, come arrivare in aereo, come arrivare con la macchina, come arrivare col treno, proprio modalità, non c'hai Guida. nessun tipo di paura nello sbagliare. Il problema è che fare una cosa così devi anche stare molto attento a quello che scrivi. Aneddoti particolari sicuramente è stato il Belgio, perché io caldamente non consiglio una città, perché io l'ho provata sulla mia pelle, ovvero Liegi. Quello potete anche intervistare a Marco, perché è veramente lì cittadina molto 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 caliente, se vogliamo dirla, diciamo in maniera elegante, e poi per il resto Abu Dhabi c'è il Ferrari World, quindi sicuramente su quello ci ho fatto un grandissimo focus, perché secondo me dopo che spendi tanto, perché i Gran Premi in quelle aree costano in maniera, diciamo che è una somma abbastanza ingente, ci sono dei luoghi che secondo me valgono totalmente la pena andare quando si è lì. Assolutamente sì. Poi tra l'altro, ripeto, abbiamo parlato, appunto, sfruttando anche il gancio della presenza di Marco, tanto di Spa, però Imola lo stesso resta un circuito, purtroppo aggiungo anche, legato in maniera indelebile alla morte di Ayrton Senna e il giorno prima di Roland Ratzenberger, perché bisogna sempre ricordare, perché tutti si ricordano solo Senna, ma di Barrichello il venerdì, esatto, quindi insomma fu un weekend veramente veramente impossibile, però resta comunque anche quello un circuito super affascinante, che poi è diventato oramai ogni anno sede di concerti e di festival musicali, ma come non pensare lo stesso a Interlagos, classica, canonica, ultima tappa, io ho fatto quei circuiti che secondo me almeno una volta nella vita bisogna fare. Io ho fatto questo discorso qua, poi logicamente l'editore ha voluto Abu Dhabi, sapete che io non ho un particolare amore nei confronti di Abu Dhabi, diciamo che avevo trovato un compromesso, però tutti i circuiti che io ho messo, tranne Madrid e Abu Dhabi, secondo me sono quelli che almeno una volta nella vita una persona, se è appassionata di motori, se è appassionata di motorsport, deve andare a vedere. Interlagos, Spa, Imola, vabbè, Imola, allora il Nürburgring sto leggendo, si corre ma in altre categorie. Poi considera che il Nürburgring che citiamo adesso è un layout rivisto, quindi non è lo storico Nürburgring, faccio un esempio di non lo so, di Lauda, ok, giusto per citare alcuni, è un layout totalmente diverso. I Gran Premi in Germania, e lo scrivo nel libro, non sono più all'interno del circus perché costa molto aspettare un Gran Premio. Faccio delle cifre, do uno spoilerino, 30 milioni di euro all'anno se vogliamo avere un Gran Premio a fasi alterne, quindi un anno sì, un anno no, 50 milioni di euro a stagione se si vuole come presenza fissa. Considerate dunque che sono dei costi non ingenti di più. Guarda, noi possiamo rinunciare a Luca Di Leonardo, che più o meno ci costa quel tanto ogni 6 mesi, quindi tendenzialmente potremmo fare 2 Gran Premi all'anno con quello che ci costa Luca. Vabbè, facciamo un investimento per il futuro. Luca, tu vai direttamente come commentatore Gran Premio di pista. Gran Premio di Pirri, a bordo campo. A bordo Scusa, non volevo interromperti, però. No, e quindi era troppo ghiotta questa. Questione di Imola, non al momento non è rientrato nel calendario perché ci sono state
dei gran premi, delle competitor che hanno offerto di più, tra cui Madrid. Però si spera che dal 2027 anche Imola possa tornare a fasi alterne. Io lo spero perché secondo me Imola, lo dico proprio chiaramente, se siete appassionati di motori almeno una volta dovete andare a vederla, anche quando non c'è il Gran Premio, perché c'è la statua di Senna, ci sono tantissime aziende, diciamo, di eccellenze motorsportive in tutte le aree limitrofe, quindi sicuramente Imola è una di quelle tappe che meriterebbe di restare sempre nel calendario. Sì, poi, Su tra l'altro, Imola, Nürburgring- vado un vai. aneddoto su Imola, perché io ho vissuto a Bologna 3 anni Addirittura. Ah, Un ok. aneddoto. e quindi mi hanno detto dai vieni con noi perché lì sono molto fissati, diciamo, a questo punto di vista. Ho detto vabbè dai, Non si però dice partiamo. fissati, si dice appassionati. Di No, Leonardo. erano proprio... Eh, No, sì. no, lì c'è Comunque, una cultura una motorsportiva cultura che- clamorosa. Ho detto vabbè, a che ora partiamo? 2:30? 2:30? Di notte. Ho detto, ma scusa, perché alle 2:30 di notte? Perché tanto c'è traffico, devi fare 4-5 ore di traffico in autostrada. Ho detto, È va vero. bene, E tu grazie. dicevi, Come se... ma siamo a 10 minuti e invece no. Vabbè, se per quello è un altro discorso. Cioè, si No, intersecano no, è poi problemi di verissimo. viabilità Io ho anche. fatto sia Imola sia Monza. Imola è pressoché impossibile se si va in treno, tornare in treno prima delle 9-10 di sera. Perché la gente, perché dovete considerare che Imola è piccolina, cioè non è una metropoli, non è New York, quindi immaginatevi 200-300 mila persone che si riversano sull'autodromo, è ovvio che poi è molto... infatti consiglio sempre di mettere la macchina direttamente puntata sull'autostrada, perché altrimenti se si mette vicino all'autodromo è finita, cioè si sta anche 4-5 ore imbottigliati nel traffico. Ecco, di fronte a Altro questa che stadio di prospettiva, Cagliari, Luca. Tu sei 10 ore tra abituato andata e bene. ritorno solo di Tu sei traffico. abituato Vabbè. bene Esatto. da quel punto di vista. No, vabbè, prima di cambiare argomento, Nico, perché poi c'è un altro tema di questi, insomma, per cui ti abbiamo chiamato, e riguarda ovviamente la città di Cagliari. Rivediamo un po' anche l'elenco dei circuiti. Hai detto, no? Secondo me lì uno che è veramente appassionato non può non andare, però se dovessi scegliere 2 circuiti di questi, Sì. quali consiglieresti? Spa sicuramente, perché Spa e poi vi dico, sono indecisa tra Suzuka e Interlagos. Sicuramente ti dico Suzuka perché tanto un viaggio in Giappone non te lo farai 250.000 volte nella vita, quindi ti dico Spa e Suzuka perché raccontano anche, sono l'emblema anche della cultura che hanno intorno e quindi la cultura giapponese mi affascina tantissimo, mentre Spa vedi proprio l'essenza dei motori, quindi questi 2 viaggi che uno l'ho già fatto, Suzuka lo vorrò fare quanto prima, per un appassionato sono da fare, poi sicuramente Imola, Monaco sono tutte spettacolari, ma Suzuka e Spa sono sempre nel mio cuore, lo dico sempre, prima di tutti gli altri circuiti italiani, Suzuka e Spa sono sempre ai primi posti per me. Luca Di Leonardo, tu cosa sceglieresti? C'era una... Vabbè, io andrei a Imola a questo punto. No, vabbè, Solo no, per poter esatto. partire a luna di notte Esatto. stavolta, cioè No, neanche beh, più. Interlagos secondo me è molto interessante, anche per il viaggio che ci potrebbe essere, quindi anche in Brasile, insomma, non è che riesce ad andarci in maniera continuativa, quindi Brasile, poi magari questo puoi vuoi inserire fare, una giusto? partita di calcio, Per fare, insomma, magari per fare il carnevale. È che fa- chiaramente non è lo stesso periodo del carnevale, perché a Fermati quel qua, non punto andare sarebbe... oltre, Di Leonardo, No, dammi però retta, c'era non una domanda di infognarti. Gianluca che chiedeva: c'è qualche circuito che hai amato grazie ai videogiochi, magari da bambino o ragazzina? In Canada non mi batteresti mai, te lo dico. Allora, io sono un po' fuori dal contesto per queste cose perché io non ho mai utilizzato questi videogiochi. Videogiochi? Cioè, no, diciamo che la mia passione è proprio... io non sono come molti content creator che ama i videogiochi. Cioè io mi sono appassionata dalle macchine, dalla tecnica delle macchine e dai circuiti, quindi sostanzialmente no, non ti saprei dire. Sicuramente Canada, me l'hanno detto più volte che nei videogiochi è molto molto appassionante, però credo che dovrò fare prima o poi almeno un'esperienza per accontentare le tante persone che me lo stanno chiedendo ripetutamente, ma ho sempre gentilmente bypassato, ma prima o poi Ecco. dovrò affrontare l'argomento. La tassa da pagare c'è. Sì, Quindi, ma Per me ben Canada venga, anche perché è i il simulativi... decollo di Jacques Villeneuve. Eh? Per me il Gran Premio di Canada è il decollo di Jacques Villeneuve. Cioè, Ok.
No, vabbè, ma cioè, il Canada è una pista che volevo citare, poi a un certo punto, allora il problema è questo, che se dobbiamo stare a tutti i circuiti belli, finisci dopo certo. domani. A un certo il secondo punto volume, Nico. Esatto. Secondo volume. ma sì. Dai, lo facciamo anche sulla Sardegna, che ci sarà un sacco di cose interessanti. Esatto. Vero? Special edition, edizione speciale Sardegna. Assist perfetto per il secondo argomento. Giuro che non ci siamo messi d'accordo, No. per chi, Su quello ci parliamo in privato che ci dopo, si stesse guardando, ma insomma 13-14 dicembre Rally di Cagliari, dici un po'. Ne avevamo già parlato a suo tempo, ma siccome manca meno di un mese. Sì, allora, diciamo che è stato un capolavoro da parte di Antonello Fiori, tutto il mondo ACI, che voleva riportare un evento motoristico a Cagliari. Quando me l'ha detto vi posso assicurare che mi è venuta la pelle d'oca dall'emozione, perché lo sapete che io ho deciso volontariamente di restare a Cagliari perché secondo me la Sardegna è una grandissima vetrina, è un grandissimo luogo, cioè guardate già le immagini dove si terrà il rally, è una grandissima vetrina per il motorsport, per i motori, e quindi abbiamo deciso di accogliere i rally anche come sfida, perché nell'anno in cui si è letta la notizia che molto probabilmente il Rally Italia-Sardegna lascerà spazio a quello di Roma, abbiamo detto ok, noi come avevo detto nell'altra intervista, per noi non doveva essere un punto diciamo di chiusura, ma doveva essere un punto, una ripartenza, e quindi Antonello Fiori e tutto il mondo ACI ha detto ma sai che c'è, noi adesso vogliamo farla a Cagliari, noi vogliamo portare avanti una sfida qua. La particolarità è che ci sarà una prova super spettacolo notturna in Viale Europa, quindi per chi è della città sa già che cosa significa, perché lo spot è straordinario, ci sarà uno shakedown sul mare, veramente gli spot sono spettacolari, piano piano nelle nostre pagine social, sia la mia, la ragazza Motorsport, sia nella pagina Rally Città di Cagliari, vi aggiorneremo su tutte le prove. Logicamente ragazzi è l'anno zero, quindi quello che vi chiediamo è grande supporto da parte dei cittadini, perché voi sapete bene, adesso visto che anche Luca lo sa, abitando nella zona di Bologna per tanti anni, qual è il supporto dei cittadini per questa tipologia di attività. Cerchiamo di dare una mano, cerchiamo di supportare, perché può essere veramente un'opportunità importantissima per la città di Cagliari e per la regione Sardegna, perché in questo periodo il rally sta avendo una grandissima crescita, così come tutto il mondo del motorsport, e sarebbe sicuramente una grandissima opportunità non solo per adesso ma anche per il futuro, per tutta la città a livello di visibilità e di vetrina. Ci sarà una bellissima fan zone in Piazza dei 100.000, stiamo cercando di fare tantissimi eventi, piano piano ve li sveleremo tutti. Sicuramente io ci sarò a fare interviste e a raccontare minuto per minuto tutta la realtà, perché vi posso assicurare che l'abbiamo annunciato da poco, ma vi posso assicurare che ci stiamo veramente mettendo tanto cuore in questo evento, perché merita tantissimo, cioè la regione Sardegna e la città di Cagliari merita un evento del genere. Quindi io lo dico sempre, visto che siamo in prossimità del Natale, in quel periodo lì, dopo i mercatini scendete giù, venite nella zona di Susicu a Viale Bonaria, che Viale Bonaria sarà il punto proprio di partenza dei rally, vi mettete lì su una panchina, vi godete il mare, vi vedete il sound dei motori, e poi passate un bel weekend, diciamo, con un po' di aria di motorsport. Ma al Molo Icnusa cosa c'è? Allora, piano piano c'è qualcosa di fisso? Okay. Allora, sicuramente ci sarà la zona dell'assistenza nella zona della fiera, poi stiamo cercando nella zona della Piazza 100.000 ci sarà la fan zone con tutte aree di food, e piano piano adesso vi svelo tutto. No, te lo chiedo perché Luca Di Leonardo, abitando in zona, vorrebbe capire da prima i giorni in cui non deve usare la macchina, capite? Cioè, ma Luca, dai, ti prendiamo noi dell'organizzazione, esatto. ti prendiamo e ti facciamo tipo la scorta. Va bene, ve lo lasciamo lì, ve lo depositiamo praticamente lì all'ingresso di Viale Bonaria. No, scherzi a parte, però questa è un'occasione, a parte che c'era ricordiamo il Tourist Trophy nell'isola di Mannu, fantastica questa, anche in via Mannu a questo punto si poteva fare il Tourist Trophy. No, scherzi a parte, però appunto dentro il territorio si va a cercare, sono andati a cercare delle location particolari in cui appunto dare la possibilità
ai piloti di far vedere le loro migliori qualità, e l'anno zero, quindi chiaramente serve sia da una parte sostegno, ma anche pazienza, mi viene da dire, Nico, no? Sì, allora diciamo che abbiamo già letto un po' di polemiche, molti che hanno detto i rumori, il sound, eccetera, eccetera. A me dispiace perché bisogna anche considerare che la Sardegna dal punto di vista turistico, specialmente anche motorsportivo, può fare tantissimo. Ci servirebbe soltanto un minimo di pazienza nei confronti dei cittadini, perché è veramente un'opportunità che darebbe un grandissimo introito economico a tutta la filiera, dalla comunicazione al turismo, ai trasporti, tutto. Cioè ci sono le normative, quindi per chi dice il gran rumore ci sono delle normative che vengono rispettate, quindi nel senso ci vuole pazienza, perché ribadisco, Luca l'ha visto in Emilia Romagna, ci sono eventi motoristici ogni fine settimana. Cerchiamo anche noi sardi di capire che può essere veramente una grandissima filiera e una grandissima risorsa. Poi ragazzi, stiamo parlando di 2 giorni, quindi io spero, io al momento vi dico questo, ho visto grandissimo hype e grandissime, diciamo, felicità da parte di tutti, perché logicamente è un qualcosa di nuovo, un qualcosa di diverso. Gli spot che abbiamo scelto sono stati fatti veramente con cura nel dettaglio, in modo tale proprio da cercare di non penalizzare e non congestionare tutta la città. Infatti prevalentemente sarà sulla litoranea, sarà a Burce, quindi logicamente abbiamo cercato di differenziare il più possibile. Ovvio che per la prova notturna che ci sarà in Viale Europa chiediamo un po' di pazienza, perché capisco che sia una zona centrale, però è uno spot che quando l'abbiamo pensato abbiamo detto no, ok, questo bisogna, una volta concedeteci, almeno certo. più di una volta, però speriamo che possa piacere. Quindi Luca, non andare a fare le pieghe come tuo solito col booster in Viale Europa, come per sentirti giovane, per far toccare il cavalletto. Giovane. Esatto, cioè non hai un'età, ricordatelo, non lascia fare i professionisti, basta con questa idea. Va bene, Nico, grazie ovviamente di essere stata con noi. Ricordiamo dove si può trovare il tuo libro. Allora, il mio libro lo potete trovare su tutte le librerie fisiche, ma anche online, come I grandi circuiti della Formula 1, Maria Nicoletta Floris, la casa editrice La Kennes. Si può trovare anche su Amazon, trovate tutti i dettagli nel mio link in bio e si può tranquillamente ordinare. Però deduco adesso faccio anche un giro a Cagliari, ma Feltrinelli, Mondadori sicuramente o ce l'hanno disponibile o si può tranquillamente ordinare. Molto bene, quindi mi raccomando, comprate il libro di Nicoletta. Grazie davvero, Nico, per essere stata con noi. Ci sentiamo presto e un abbraccio. Grazie, ciao a tutti. Ciao Nico. Ciao. E voilà. Ti è piaciuta la roba delle pieghe col booster? Bellissima, col cavalletto. Col cavalletto. Io però avevo lo zip, però, era un po'... Non perché ancora pianta lo zippino. Lo zippino preparato. No. Tanto ti si è fatto i capelli. Ma che? Allora, vediamo se riusciamo a trovare, cioè ad avere la disponibilità del secondo ospite. Attenzione. Vediamo. Hai il cilindro a fianco? Stai tirando fuori. Vediamo, no, non dico nomi. No, siamo in trattativa, semplicemente per capire se fa o se non fa, come si dice a Cagliari. Esatto. No, la trattativa va avanti da un po' di tempo. Però vediamo un po' se riusciamo oppure no. E no, mi interessava soprattutto appunto questo discorso con Nicoletta, perché manca meno di un mese appunto a Rally di Cagliari. Tra l'altro poi il discorso mi fa sorridere, il discorso del acustico e quant'altro, ci mancherebbe altro. Stiamo parlando veramente io ricordo l'offshore però quando abitavo a casa dei miei genitori in centro, che facevano appunto nella parte di Susico e quant'altro, e quindi insomma ce l'abbiamo. Attenzione. Sta per entrare, Vediamo un poco. Attendiamo. No, sarebbe bellissimo comunque questo discorso del rally. Assolutamente. Sì, no, chiaramente serve pazienza, ecco. Ma poi sono 2 giorni, ma
Il Cagliari è anche in trasferta, per dire, gioca a Bergamo con l'Atalanta il sabato. Sai qual è il vero problema a cui poi non ho voluto dire I per non lavori, fare... i lavori, Bravo! certo, no, io non l'ho voluto dire perché non volevo, Bravo! ma io lo so, ma scherzi. E infatti devo capire questo, però Siamo guardo due un po' la brutte cartina. persone. No, Siamo no, due brutte più che altro persone. perché le vedi ogni giorno. Però Quindi, dai, la roba sul Molly Crusa ti è piaciuta? sì, bellissimo. Faceva ridere, dai. Faceva ridere. Deposito bagagli, tieni. E 2 ecco Luca Di giorni. Leonardo per tutti voi. Se vi dovesse servire, ecco, Cosa insomma, può fate fare? Ah, pure. posso servire drink? Chiamo anche Marco Eh, Lobina direttamente. esatto. Tanto siete del posto, conoscete Esatto. tutte le varie dinamiche. Tracada prima diceva al Nürburgring si corre ancora. Non so se poi se vi sia Sì, mai sì, no, capitato ne ha parlato. ogni tanto di vedere, no, dico in generale, di vedere video di YouTube oppure reel e quant'altro. E il Nürburgring si paga, cioè chiunque abbia una macchina e cioè paghi una certa quota, può fare un giro, può fare determinate ore, una giornata, mezza giornata, quello che è, appunto lì a pagamento nel circuito. E ci sono video di incidenti, Clamorosi. crash at Nürburgring e via dicendo. Evidentemente hanno puntato sul fatto di fare, cioè di aprire Fare cassa, come si suol dire. Sì, cioè invece che spendere, e che poi intendiamoci, allora, che poi il discorso è che organizzare comunque una tappa della stagione di Formula 1 è vero che sono spese, ma sono anche, immagino, grossi introiti poi, perché tra sponsor, pubblico, L'indotto, diritti non TV scherzi. e tutta una serie di cose, insomma, chiaramente è tutto un sistema che poi si autogenera. Evidentemente, però sì, l'uomo dopo il Gavia ti porta, sì. Che poi la cosa bella è che il Nürburgring è un circuito infinito, cioè mi pare che un giro completo sia 8 minuti, 9 minuti, una cosa del genere, cioè una roba impossibile. E tra l'altro non è che tu stai correndo da solo, cioè ci sono tutti gli altri. Ci sono tutti gli altri che hanno pagato, quindi metti che tu hai, non lo so, una macchina performante, veloce e quant'altro, e invece ma che prezzi davanti a te c'è una C2 modificata degli anni, no, ma neanche modificata, normale, semplicemente così, quindi aspettiamo fai il go-kart direttamente. Prove tecniche? Sì, no, vedo che non si sta collegando, quindi voglio capire una cosa. Vediamo. Con lui che con quella C3 iper mega super modificata svernicia macchinone. No, penso, diceva quello però. Sì. Hai imparato a sverniciare? No. Allora, io nel frattempo voglio controllare una cosa che sì. Ecco, allora, nel frattempo, che tu fai, vai, io ricordo ovviamente, bravo, sul discorso di Fanta 131, perché ritorniamo sempre lì, domani ci sarà la diretta alle 18:30, sì, alle 18:30 confermo, dove andremo un po' ad analizzare la giornata in corso, però ricordatevi che entro domani alle 15 ci sono gli svincoli da fare, quindi ricorda a tutti gli abbonati, perché durante questa sessione abbiamo aperto il mercato solo per gli abbonati con 5 cambio, visto che ci sono diverse squadre. Oggi dovrei riuscire a completare l'opera e ho visto che ci sono dei rinforzi interessanti, quindi c'è tanto da fare. Se si riesce a giocare con le plusvalenze, si riesce a cambiare la squadra anche in maniera determinante, secondo me, perché ci sono dei giocatori che non sono stati svalutati in maniera eccessiva, altri che hanno tenuto il prezzo. Mi viene a pensare al mitico Angori o Angori, perché poverino probabilmente gli abbiamo guffato la stagione,
che è rimasta a 7 crediti. Non capisco, forse se lo sono dimenticati di diminuirlo. E quindi, ecco, ciao Gianca, spero tutto bene. Salutiamo il nostro Giancarlo Cornacchia, grande Gianca. Mitico. E dicevo, sul discorso degli svincoli, se avete giocatori che magari avete preso perché comunque a inizio stagione avevano un certo hype, comunque Angori era titolare, e vi prendete 7 crediti, ci sono dei giocatori medi-bassi che hanno più titolarità. Adesso non voglio spoilerare i nomi, però ecco, magari gli abbonati ne possiamo parlare nella chat Telegram. Però ci sono degli accorgimenti dove se tu riesci a dare magari dei big che o sono infortunati, esempio De Bruyne, che tiene comunque 26 crediti, su Anghissà ho un po' più di dubbi, perché comunque potrebbe anche rientrare fine gennaio, dipende anche come avete la squadra, però potete anche cercare di dare quel 1-2 top, incamerate crediti e poi con 3 medi riuscite comunque a prendere dei giocatori interessanti. Quindi questa è la cosa importante. Vedi? Infatti Nicola cosa ha fatto? Con plusvalenza acquistati sia Pulisic che Orsolini. Quindi parliamo di 2 top a centrocampo. Tra l'altro Pulisic sarà titolare perché ha recuperato completamente, quindi sarà titolare nel derby. Su Orsolini c'è il discorso che 4 giornate che non segna. Quindi il fatto che non sia 4 giornate, tra l'altro lui e Nico Paz sono 2 centrocampisti che hanno fatto benissimo in questa prima parte di stagione, ma che non portano bonus da 4 giornate. Tra l'altro Orsolini giocherà perché comunque il Bologna ha diverse assenze, c'è la problematica sempre del turnover per Orsolini. Pulisic comunque dovrebbe giocare insieme alle al 3-5-2. È ovvio che contro l'Inter non è semplicissimo, però comunque ti porti un giocatore che innanzitutto è rigorista, perché una volta che lui in campo batterà lui i rigori e non certo Leao. Un giocatore che comunque ti regala assist. Tra l'altro, ecco, adesso ne approfittiamo che Francesco sta... Ve lo faccio anche vedere da qui. Volevo farvi vedere un qualcosa. Dov'era? Eccolo qua. Anzi no, scambi. Eccolo qua. Allora, ve lo metto un attimo in visione così lo vedete anche voi. Condividi. Ok. Eccolo qua. Allora. Aspettate. Orsolini. E Pulisic. Questo è un po' il rendimento. È ovvio che è decisamente più alto Orsolini, ma perché ha fatto più bonus. Infatti qui lo scambio vantaggioso è a favore di Orsolini. Però ecco, parliamo comunque di 2 centrocampisti che hanno fatto tanto. Perché comunque parliamo Orsolini, vedete qua infatti 4 giornate che non segna. Però veniva anche da 4 partite dove segnava. E ha preso 2 insufficienze. Invece Pulisic è un po' più continuo, nel senso che comunque se lui gioca, adesso tranne l'ultima che aveva fatto contro la Juve, ma lì era impresentabile tutta la partita. Se devo decidere tra i due, io andrei comunque con Orsolini. Mi senti Luca? Sì, ti sento. Sì. Perfetto. Allora, siamo in collegamento con mister Giancarlo Favarin dell'Olbia. Dovreste riuscire a sentirlo anche voi. Buongiorno mister. Buongiorno a voi. Mi confermate Buongiorno, che lo mister. sentite? Sì. Ok. Assolutamente. Allora, mister, le rubiamo veramente un paio di minuti per commentare insieme tutta questa situazione legata all'Olbia. Ieri abbiamo parlato con la collega Ilenia Giagnoni, però volevamo anche il parere da chi è dentro e da chi vive ogni giorno questa situazione. Lei più volte si è espresso in sala stampa sul momento vissuto dalla sua squadra, da questo paradosso vissuto dall'Olbia, che in campo ha un certo tipo di rendimento, mentre fuori dal campo è abbandonata a se stessa, lo possiamo dire? Sì, c'è poco da dire, è così. In effetti
fino ad ora quello che c'è stato di positivo è, diciamo, che questi ragazzi hanno sempre fatto tutto il possibile per portare avanti a livello sportivo le loro prestazioni, il loro impegno, oltre chiaramente al comitato che ci ha dato una mano per arrivare fino adesso, però ora da qui in avanti, insomma, diventa tutto più difficile e complicato, anche perché i giocatori hanno deciso di fermarsi e stiamo aspettando qualche novità o qualche notizia positiva. In questo momento non abbiamo niente in mano. Ieri è stato approvato il bilancio 2023-2024, ci sono insomma tante polemiche anche legate a questo. Io le dico soltanto una cosa: ieri parlavamo con Ilenia di queste immagini, no? Di questo Nespoli ridotto in questo modo, lei che era già stato in passato sulla panchina dell'Olbia, che quindi il Nespoli lo ha vissuto sicuramente in condizioni migliori. Cosa prova nel vederlo così? Ma guardi, ti dico la verità, anche in C2 22 anni fa, diciamo che i tifosi domenica sono stati veramente eccezionali. Paradossalmente c'era la stessa gente che c'era a quei tempi là, intorno alle 1000 persone. In questo momento per noi è gratificante, per i giocatori chiaramente andare in campo, sentire il sostegno del pubblico. Chiaro che in questo momento ci servono altre cose a noi, oltre la testimonianza dei tifosi, perché diciamo, questi ragazzi non hanno più la possibilità di andare avanti con tranquillità, hanno famiglie, tutti hanno bisogno di trovare un po' di ossigeno per andare avanti. Purtroppo si è andate oltre perché tutti quanti siamo attaccati a questo impegno preso e siamo andati avanti per settimane anche aspettando delle novità, e purtroppo in questo momento siamo fermi perché abbiamo deciso di non allenarci finché non viene una notizia positiva che praticamente è rivolta agli stipendi. Sì, assolutamente. Abbiamo commentato sia appunto ieri che nelle settimane scorse tutta questa situazione. Lei è un grande esperto di calcio, e immagino che magari qualche situazione simile l'aveva già vista in passato. Quello che a noi un po' stupisce a livello di reazione un po' delle istituzioni e di tutto è che sembra che si stia lasciando morire una piazza molto importante del calcio sardo, ma del calcio italiano in generale, come Olbia, un po' nell'indifferenza. Però tutto quello che di buono sta uscendo fuori da questa situazione, che è tutt'altro che positiva, è, come dice il commento del nostro Luca, l'abnegazione del gruppo squadra va oltre ogni immaginazione. Grande rispetto per quello che state facendo, mister. E forse questa è l'unica cosa che vi sta tenendo su in questo momento, immagino. Sì, proprio così. Come succede spesso nelle difficoltà, i gruppi si compattano. Io ho avuto un'altra esperienza del genere in Serie C con la Lucchese nel 2018, e durante l'anno ci avevano tolto 23 punti di penalizzazione e ci siamo salvati ai play-out. Quindi anche lì un gruppo che mano a mano ci andava avanti si compattava sempre più, andava in campo e pensava solo a giocare e a vincere le partite. È stato fatto un miracolo là, e devo dire che qui tante cose assomigliano a quell'impresa che fece la Lucchese. Ragazzi veramente eccezionali, disposti al sacrificio nonostante le difficoltà, e devo dire che la parte più bella di Orbia è sicuramente questa. Dispiace perché Orbia è una società che comunque sia in tutta l'Italia è riconosciuta. 120 anni di storia non è che vengono per caso, quindi dispiace vedere morire questa
questa società, e dispiace che ad Olbia, almeno io credevo, ci fosse veramente più attenzione a questa gloriosa società, come succede anche da altre parti. Io qua sono venuto anche perché ero quasi convinto che tutto quanto si sistemasse in poco tempo. Invece purtroppo siamo così ad aspettare ancora chi non viene. Ieri non vi siete allenati, immagino che neanche oggi vi Difatti, allenerete. Esatto. non ci alleniamo perché è stato detto domenica dai ragazzi in sala stampa che è giunto il momento di fermarsi e di non rinviare più questo momento. Quindi i giocatori hanno deciso così, giustamente andiamo avanti per questa strada. Mister, grazie davvero per essere intervenuto, le faccio il nostro migliore in bocca al lupo, speriamo davvero che si possa risolvere in qualche modo, in qualunque Speriamo modo. di parlare di altro quanto Esatto, prima. Esatto, parla di calcio. Perché meritate che si parli dal punto di vista sportivo, perché quello che state facendo Esatto. in queste settimane non può passare sotto traccia, però purtroppo c'è la cronaca che va oltre lo sport in questo momento, quindi purtroppo la situazione è questa. Grazie davvero. Grazie, grazie a lei. Grazie, mister. A presto. Buongiorno. Arrivederci. Buongiorno. Eccoci qua, aspetta un secondo. Io non tocco niente, fai tu. Mi senti? Sì, sì. Ti sento. Avere- Vabbè. Ti ritorno. Tanto stiamo chiudendo. Sì. Va Sentivo bene. anche bene. Bene. Siamo industriali Insomma. un po' con questi nuovi collegamenti solo telefonici. Sì, esatto, perché bisogna fare di necessità virtù. Per Aspetta, forza. Senti il ritorno? Ecco, aspetta, sta rientrando e sta riuscendo. Comunque, ritornando un po' al discorso di prima, occhio agli svincoli, chiaramente nel canale Telegram scrivete, ci sono, oggi, ripeto, dedicherò parte del tempo a fare tutte le operazioni e occhio soprattutto al discorso infortunati. Andate sul sito, adesso farò anche un video riepilogativo sugli infortuni in vista della 12ª giornata, ci sono dei recuperi interessanti, tra cui Rabiot su tutti, presumo che sarà anche lui titolare, ed è ovvio che parliamo di un centrocampista che sicuramente sarà più che utile in ottica Fanta. Era per Dicevi? quello. No, che mi hanno telefonato e dovevo rispondere per forza. Quindi. Ah, ok, perfetto. Ci Allontano. siamo. Grande. Va bene, no, ci tenevo a portare Mr. Favari Certo. in Assolutamente. diretta dopo che ieri non ce l'abbiamo fatta, in qualche modo siamo riusciti ad averlo. E tra l'altro con veramente... due nuove notizie, con la notizia che non si stanno allenando, tra l'altro. Ieri mattina Sì, non la si sarebbe conferma. saputo, esatto. La conferma di questo, dispiace chiaramente dover, come ha detto Favarin, dover parlare di questo e non di campo e non di calcio, però questa è la situazione che si sta vivendo a Olbia e che noi vi raccontiamo ogni giorno. Vediamo che cosa succederà, insomma. Qui, Esatto. Da questo punto di vista si è solo spettatori. Quindi, Esatto, tanto non possiamo fare niente. solo commentare, fare cronaca, come è giusto che sia. Da questo punto di vista mi Esatto. pare che sia stata fatta, insomma, anche chiarezza dalle parole dell'allenatore, che insomma si è sentito che era abbastanza affranto. Poi un allenatore come lui, tanta esperienza, ricordava appunto quello che è successo alla Lucchese. Speriamo, ecco, che si possa trovare la soluzione anche da questo punto di vista simile appunto alla squadra toscana. Va bene. Sì. Tra l'altro la Lucchese anche l'anno scorso ha vissuto una situazione del genere. Sì, anche lì insomma, drammatica. ma ci sono tante società che hanno anche più storiche con tutto il rispetto dell'Olbia. Mi va a pensare al Taranto,
che comunque che è stata una Perché più società storiche, magari più blasonate, più blasonate, che hanno sì, fatto a Serie B, insomma, categorie, Serie A. esatto, categorie un po' più alte, però. Con piazze che comunque hanno piazze importanti, ecco. Perché comunque lì parliamo di stadi che riempiono anche 15.000, 16.000. Il Catania, altro esempio, insomma, Sì. che ha dovuto ripartire da zero. Ecco, speriamo, insomma, che non sia questa la situazione, però, ahimè, è una situazione che purtroppo è abbastanza diffusa nelle categorie e bisognerà comunque trovare delle soluzioni, ma insomma è un discorso talmente ampio che non si può sicuramente riassumere in un minuto e mezzo. È un Esatto. discorso generale del calcio in Italia che va dalla nazionale ai campi minori, quindi Ai ci campi deve di essere proprio provincia, ci deve essere proprio ai campi di patate. un reset. Cioè, in questi casi, sai come dici, quando non ti funziona un qualcosa, spegni e riaccendi. Ecco. Esatto, lo Questo. diciamo spesso noi. Clicca, prendi lo stuzzichino e calca quel tastino reset. Rimani un minuto e poi ripartirà tutto. Questo bisogna fare. Non è che ci voglia tanto. La tecnologia ogni tanto insegna qualcosa. Va bene. Vabbè, ragazzi, allora chiudiamo questa puntata di Buongiorno 131. Dai, questa settimana siamo stati bravi, stiamo riuscendo a rispettare più o meno l'orario delle 11. Assolutamente. Sarà che abbiamo un sacco di cose da fare dopo e quindi per forza siamo costretti a fare questo. Grande Saggezza, saggezza, che vuol dire saggezza. Questa è una citazione dotta. Grande. Va bene. Caro Domani, lei. caro LDL 102.5, Mi devo parleremo di preoccupare. Genoa. Mi devo preoccupare, Perché? mi stavano chiamando da Bologna. Può essere. Che cosa hai Può essere. detto? No, ti stanno tenendo un posto per Imola nel circuito. Vogliono sapere se ci sei. Se è Perché disponibile. a sto giro devi portare tu la macchina, capito? Quindi è per Ecco. quello. Per guidare Cazzo, proprio nel circuito, capito? Stile Nürburgring. Perfetto, allora. Va bene, Viciocusu e Picciocasa e quant'altro. E Domani sentiamo avremo domani, parliamo di l'inviato Genoa. Genoa, esatto. Quindi con Marco Liguori, direttore di Pianeta Genoa 1893. Ci darà un po' un focus sulla squadra di De Rossi. E poi vediamo Gianluca, un po'. piace il nuovo sito, Grande. bene. Ci fa Siamo piacere, contenti. Gianlu. Grande. Ci fa piacere. Sì, ne approfitto per ricordare che stiamo ancora, cioè, fino a fine mese continuerà la fase di pseudo test, cioè nel senso che ogni giorno potrete notare qualche cambiamento, qualche piccolo dettaglio, qualcosa del genere, perché stiamo continuando a lavorare chiaramente, perché poi è come un bambino piccolo, no? Appena nato, i primi mesi, un po' ti Passo devi dopo abituare passo. tu, un Sì. po' devi capire anche quelle che sono le sue reazioni e quant'altro, e anche oggi questo, cioè anche in questo periodo è una metafora che si presta bene al nostro sito, quindi ringrazio davvero tutti coloro che ci stanno lavorando, da Mario Sana ai ragazzi di HB Agency. Tra l'altro, ecco, bravo Davide che mi dai l'assist, perché lo volevo dire a inizio puntata, poi mi sono dimenticato. Pure noi vittime di Cloudflare, esatto, perché ieri come il 90%, no, 90 magari no, però insomma tanti siti, pensate a Sky, giusto per fare un esempio banale, ecco, a X o Twitter, insomma. Siamo stati vittime di questo fatto. Immaginatevi che mentre cercavamo di aggiornare anche, perché quello che vi dicevo prima, no? Lavorare su alcune cose del sito, stavamo provando a migliorare delle cose, boom, sparito Cloudflare, quindi tutte le cose buttate, una mattinata e anche un primo pomeriggio, insomma, diverse ore di lavoro buttate, però vabbè, l'importante è che si sia ripreso tutto. E tra l'altro non solo noi col sito, ma anche StreamYard. Vi ricordate che ieri abbiamo avuto, c'è stato il problema audio finale? Ecco, anche questo si è scoperto essere dipeso dal down di Cloudflare, perché anche StreamYard, che è la piattaforma appunto che noi utilizziamo per le dirette, è ospitata su Cloudflare, e quindi insomma ieri è stata siamo veramente... anche riusciti a farla, perché esatto, dopo perché non si riusciva più a fare niente. esatto. E Ma noi siamo poi stati che so, proprio nel Canva passaggio.
Canva per fare le grafiche, via dicendo, anche quello KO, Sì, ChatGPT, KO, cioè tutta una serie di strumenti, però, ripeto, non eravamo gli unici. Ecco, la cosa importante era che non fosse una cosa dipesa da errori nostri o quant'altro, però è andata così. Speriamo che non ricapiti a breve, Esatto. perché tanto che ricapiterà, ovviamente. Quindi, ragazzi, grazie per essere stati con noi, grazie anche a coloro che ci seguiranno in replica. Ieri non abbiamo messo la puntata su Spotify per questo Per lo discorso stesso proprio identico dell'audio. E salutiamo Zito Luvumbo, Grande Zito. che ha festeggiato il suo primo gol con la nazionale dell'Angola. Noi ci vediamo domani mattina, ore 10, come sempre, con la quarta e ultima puntata di Buongiorno 131 della settimana, che ci porterà poi sabato a vivere tutto il weekend, a iniziare da Cagliari-Genoa alle 15. Quindi grazie ragazzi. Grazie a tutti, grazie Fra. Grazie a Luca Buona Di Leonardo. giornata e ci vediamo domani. Avete fatto il mercato? L'ho detto, sì. No, non lo ricordo anch'io. Mandategli le cose a questo, Sì, sì. a questo, Adesso infatti finto giovane. mi devo mettere a controllare i vari svincoli. Esatto, esatto. Va bene. Alla grande, bravi. Ciao ragazzi, Ciao. buona giornata. Ciao ciao. La sveglia suona, la redazione in pista, Sardegna in diretta, c'è voglia di notizia, storie di sport, un'isola in piena, storie di vita, a voce alta, alza il volume, fatti sentire. Buongiorno 131, la diretta, l'esclusiva, tutto in uno, ospiti speciali, non manca nessuno. Buongiorno 131. Storie di sport, storie da raccontare, tra il campo e il mare c'è tanto da dire. Alza il volume, fatti sentire. Buongiorno 131, la diretta, l'esclusiva, tutto in uno, ospiti speciali, non manca nessuno. Buongiorno 131. Alza il volume, fatti sentire la Sardegna voce, è pronta a stupire, un ritmo che batte, che non vuol finire. Buongiorno 131, la diretta, l'esclusiva, tutto in uno, ospiti speciali, non manca nessuno. Buongiorno 131. 131. Anche tu fai parte di un team sportivo e hai bisogno di un nuovo kit? Crea ora la tua identità insieme ad Inicri Sportswear. Avrai subito un 50% di sconto e il riassortimento a prezzo bloccato. Oltre 300 sono le società che si sono già affidate a noi. E tu cosa aspetti? Contattaci subito al 379 244 8537 o entra su dinicri.com.